Ciao Monica, abbiamo iniziato per la seconda sessione di Pamela. Ciao. 5, 4, 3, 2, 1. Allora, Pamela sembra aver fatto una salita e si ritrova su tipo un altopiano, però è come se avesse paura che c'è lì vicino un burrone, E c'è? anche se non sa esattamente dov'è. Tutto può Mm, essere. Sì, se fa un certo tipo di percorso il burrone c'è. Si dà l'autorizzazione? Sì, sì, lei dice che ha fatto apposta questa salita per poter dare questa autorizzazione. Come te la dà? È tutta sudata in questo momento ed è come se sventolasse una maglietta di ricambio, un entusiasmo. Di che colore? Dice, questa è bianca. Quindi bandiera bianca. Eh, mm, però non la vedo come una resa, Va anche bene. se un pochino lei su certe cose si sente un po', quasi un po' rassegnata. Nuovo progetto. Io vedo che è riscatto, cioè mi fa sentire come lei per tanto tempo è stata in parte accusata, in parte colpevolizzata, in parte è stata fatta sentire sbagliata, però è proprio come se adesso lei avesse tutta intenzione e voglia di essere autenticamente se stessa, di realizzarsi. Nume dell'anima. Anemone, Nome dello spirito. roccia. Vibrazione di Pamela. 9 miliardi. Consapevolezza. 168. 168. Sì, Anima. 47. Vite. 1824. Cervello. 9,3, 4, Suscettibilità ipnotica. 48. 3D. 46. E vivacità animica. 100. Benissimo, nuove eteriche, vediamole. C'è un leone che le ruggisce in faccia e ha proprio l'intenzione di farla sentire piccola, inadeguata, a volte anche in alcuni contesti invisibile, sicuramente inferiore. Poi c'è uno scorpione come aracnoide che minaccia proprio di pizzicarla e di avvelenarla. E poi c'è un uomo del tempo che si diverte a spostarle sempre un po' più avanti il momento della sua realizzazione e intanto le fa perdere il tempo. Basta. Mm, Come si chiama l'uomo del tempo? James. E mentali. Allora, ce ne sono due. Una è Dolce Bambina e l'altra è Storie di tutti i giorni. L'entità mentale Dolce Bambina
collabora molto bene con l'entità eterica Leone e per cui questa entità mentale la vuole un po' far sentire smarrita, un po' impreparata anche davanti alla vita, un po' come potrebbe essere una bambina, direi un livello 3. E poi c'è Storie di tutti i giorni, lavora bene in collaborazione con l'uomo del tempo ed è l'entità mentale che le fa percepire proprio una certa insoddisfazione nella propria vita in generale, sia lavorativa che diciamo privata. Mm, per cui di fatto si trova in questo stato un po' blando, di frustrazione. Questo qua direi 3/4. Impianti. Allora, in testa, sopra la sua testa, gira un disco 33 giri, perché la volontà delle entità sia mentali che eteriche è che in lei suoni sempre la solita musica, quindi sempre le solite credenze, gli stessi pensieri, gli stessi schemi di comportamento. Ehm, ehm, e poi c'è in eterico, il seno sinistro è tipo come se fosse più gonfio e anche fasciato. Come a raccontare un po' le difficoltà che lei ha nell'ambito materno, nel senso sia lei un pochettino a essere mamma e sia lei rispetto alla propria madre. Basta. Cinema marito. Allora è venuto con i pugni chiusi sopra il petto, molto, allora, molto cordiale, ha salutato tutti, eh, mi dà anche l'impressione di essere molto impegnato. Ehm, comunque si è seduto, un po' sul fondo, ma si è seduto. La figlia. Allora, la figlia entra con una conchiglia al cui interno c'è una perla. La vedo tutta radiosa, lei, per la luce intorno, però come se mi parlasse della luna. E questa dice che l'ha portata a te, questa perla qui. Pamela. No, no, a te, Lucio. A me? Perché? Sì, sì. Come dono. Mi hai portato una perla. È una perla questa bambina? Sento che parla di queste vite lontane nel tempo, nello spazio. Direi proprio di sì. Mhm. Perché mi hai dato una perla? Abbiamo avuto una vita insieme. Dice, così brilli ancora di più. Ha avuto altre vite con la mamma? Aspetta, che questa è una cosa strana. Aspetta, mi fa vedere, cioè non riesco a capire chi è finita dentro un tombino e l'altra la salva. Sono comunque due personaggi femminili. No, aspetta, no, non è vero. Chi salva è femminile e chi è sotto è maschile, è un bambino. Cioè, Pamela chi è? Vediamo, chi è Pamela? Pamela è il bambino dentro il tombino. E, e la figlia di Pamela è quella persona che salva il bambino? Sì. Qual è la consapevolezza di questa bambina di 3 anni? Di questa figlia di Pamela di 3 anni?
Adesso mi fa vedere scritto 200. Mm. Con la mamma che ha 9. La mamma è contenta di questo. No, no, aspetta, no, dai, no, no, 9. No, è 9 adesso di vibrazione. Ah, di consapevolezza, scusami, scusami. Ah, scusa, 168, beh, comunque è di meno. È troppo simpatica Pamela, si può Sì, tirare delle belle legnate su quella testolina. E la molto simpatica. vibrazione ha un bel, tutto rispettabile 9, più che rispettabile 9, che non è male. Si può fare di più, come cantava Gianni Morandi, ma insomma, 500. E lei dice: Io so quando cantare, quando giocare, quando ballare, quando giocare con le stelle. pensi la figlia che alla mamma piace tanto fare le cose manuali, i biglietti d'auguri con le letterine ritagliate, però non lo fa. Le piacerebbe alla bambina? Sì, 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 assolutamente tanto, con tanti colori. Va bene. La vedo che fa così un po' di versetti di entusiasmo. Il fratello, vediamolo, chiamiamolo. Non so perché entra un fungo. Cosa c'entra questo fungo? Non lo so. Il fungo, quello lì bianco e rosso, la manita mi entra. Adesso non so se ci sono state delle incomprensioni fra di loro, se non lo so perché viene sotto forma di fungo. Viene qualcun altro? Ok. Una collega, forse, non so se è un'amica o una collega, tipo come se si facessero a volte delle risate, delle grandi risate insieme, scherzano insieme. Un'amica o una collega. Ok. Sì. Monica, causa esoterica dell'ovaio policistico e suo significato, chiede Pamela. Ah, questa qui, tra l'altro, mi dice: Io non so se vengo dal sud o abitavo al sud, una cosa del genere, questa amica qua. Dunque, allora, fondamentalmente questa cosa lei l'ha rilevata poco prima di diventare mamma, no? E infatti di nuovo è come se parlasse proprio di lei che stava per diventare mamma. Mm. Cioè, lei come figlia ha avuto grossi problemi, nel rapporto con la mamma ed era molto spaventata in un certo senso, di come potesse essere lei stessa come mamma. Ehm, Vedo proprio che si creano questi cisti come se fossero delle sue insicurezze, dei suoi dubbi, paura proprio anche di commettere degli sbagli, perché con lei ne sono stati fatti, diciamo, alcuni anche molto grossi. Questo fa sì che le abbia dato un po' di insicurezza, ma lei può prendere tutto in maniera anche più giocosa, più leggera. Il rapporto con la figlia e capire che invece il rapporto con la mamma, è un rapporto con un'anima di una consapevolezza inferiore a lei, quindi è quasi normale che si siano create certe dinamiche. Causa esoterica della rabbia che la pervade in famiglia, nella propria famiglia, ma non con estranei e colleghi. Lì vedo proprio lo scorpione, che è come se si, tra virgolette, impossessasse di lei e quindi la autorizza ad essere rabbiosa e velenosa,
all'interno appunto dei contesti a lei conosciuti, ma invece è come se nei contesti in cui si sente meno a proprio agio, questo veleno se lo autosomministra, perché poi in realtà non è che lei non inneschi il meccanismo della rabbia, semplicemente non lo butta fuori, lo trattiene dentro di sé. Quindi lo scorpione gli dà, come dirti, due ordini, gli impartisce due ordini differenti a seconda dei contesti. Cinque carenze limitanti da lasciare andare. Lei chiede questo. Ma carenze o credenze? Credenze, Eh, scusami. ah, ok. Allora, non so perché la prima mi viene tipo l'amore non esiste. Cioè, probabilmente lei si deve essere inserita a un certo punto un dispiacere per il fatto di non riuscire a vivere la coppia come lei desidererebbe. E allora è come se sottostante fosse arrivata questo pensiero molto insidioso, no? L'amore non esiste. Poi, mm, questa qua è da vedere perché dice chi fa da sé fa per tre. Cioè, è come se in un certo senso lei, allora, lei è vissuta in un contesto in cui alla fine era sempre un po' criticata, cioè comunque non è che andava tanto bene come faceva le cose, cose del genere, no? E allora è come se a un certo punto avesse accentrato un po' la cosa su di sé, ok? Allora faccio io che allora sono io che faccio per me e lo faccio nel modo giusto, ok? E invece, forse ciò che in questa altra parte della sua vita può mettere in atto è la bellezza e la possibilità della collaborazione. Eh, Con, poi c'è, con chi collaborazione? In vediamo, generale? collaborazione. Sì, perché magari mi fa vedere come se lei fosse dentro una celletta e vede gli altri nelle loro cellette, ok? Quindi invece c'è la possibilità di aprire queste celle e pertanto è uno scambio più autentico. Anche il marito lo vedo nella sua celletta. Mm, ma anche il fratello è lì nella sua cella. E quindi come se lei in un certo senso avesse anche questa possibilità, questo anche ruolo, ok? Di aprire in primis la sua celletta e in questo modo invitare gli altri a fare altrettanto. E poi ce n'è un'altra che si chiama tipo inconsciamente. Ehm, credo che non so come dirti, no? Ehm, lei è circondata da persone che hanno delle forti dinamiche inconsce, ok? E quindi a un certo punto è diventata come una specie di giustificazione. E quindi è come se lei avesse la possibilità di andare oltre questo baluardo dell'automatismo, ok? Del fare le cose inconsciamente. Ehm, cioè, anche per esempio, eh, ecco, diciamo rispetto al marito, perché il rapporto è un pochettino più paritario, perché con la madre no, è un pochino più complicato, ok? Lui adesso è come se inconsciamente mettesse proprio in atto questi meccanismi di difesa. E vedo che lei è come se potesse andare oltre
questo aspetto, perché inconsciamente è un aspetto psicologico, ok? Come se lei invece potesse andare più su in un aspetto energetico e riuscire a sciogliere queste barriere. Oh, poi c'è meglio un uovo oggi che una gallina domani. Quindi è una sorta, diciamo così, di accontentamento in cui poi neanche lei più di tanto crede, ok? Però a volte si trova ad assoggettarsi comunque, no? A questo tipo di mentalità. E infine, Ah, manca ancora. Eh, vorrei ma non posso. Quindi sì, diciamo che questo qui è anche una credenza molto diffusa, no? Cioè, ma io ce le ho tutte le mie buone intenzioni, le mie aspirazioni, però mannaggia, proprio non posso, non riesco. E lei ha proprio questa possibilità invece di volere e quindi potere. ok, è strano questo punto di Pamela, le 5 credenze limitanti. Va bene, e c'è un sogno, un tavolo operatorio. Iniziamo con questo pezzo. Questo prima della sua passata sessione. Mm. E come mi fa vedere una sorta di, sì, diciamo così, di gioco fatto da un'entità che gli vuole dare tipo un contentino e quindi all'interno del cuore le inserisce queste pietre preziose. Mm. Le inseriscono dei diamanti nel cuore. Esatto. Cioè l'obiettivo di di questa azione eterica è proprio quello di dire, ok, non avrai una realizzazione negli affetti in vita, contentati di questo, vedi? Il bello, ciò che brilla, ciò che vale, ce l'hai dentro al cuore. Però è un po' come, non so spiegarti, come una cosa, non so, un tranello. Un contentino. Sì, Sì, un sì, inganno. sì. Quell'entità esiste ancora oggi? No, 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 Dai, no, no, questo no. niente, quindi. Portale Aureo, la nonna della cugina, Vediamo. mancata nel 2021, 4 anni fa. Sembrava che guardasse, intanto faceva l'uncinetto mentre assisteva a questa cosa, no? Qualcosa. Tutta la sessione da che l'abbiamo iniziata. Mm. È come se fosse pronta per farle una spremuta e diciamo che sto vedendo Pamela ancora da bambina. In questo momento l'immagine che lei mi propone è come se lei fosse più piccola ed è pronta a prenderla in braccio, no? Sulle proprie ginocchia. Tipo questa nonna seduta e Pamela sulle ginocchia. Poi vedo che Pamela viene tipo con un peluche, non so, sembra, non so se un orsetto, un leoncino di peluche. Poi vedo che di colpo suona una campanella, bella, una campanella tipo di bronzo, e Mhm. dice qualcosa tipo stop dimentica.
Ehm, Aspetta, perché sente che ci sono tante cose che pesano ehm, sul cuore di Pamela, tante cose che sono accadute, che sono state dette, che l'hanno ferita. Alcune cose un po' subdole, quindi che hanno molto a che fare anche con i sensi di colpa, no? Allora è come se lei volesse creare, diciamo così, una pausa da tutto questo, no? Però allo stesso tempo per svegliarla, chiaramente. Che probabilmente ogni tanto Pamela è come se venisse di nuovo risucchiata queste cose. Cosa fa la Ah, nonna? allora, adesso mi sta mostrando, penso sia una rosa, che però mi ricorda una pesca, forse color pesca. E, e dice che questo profumo assomiglia al profumo della pelle di Pamela. Dice non c'è cosa migliore dell'ascoltare la purezza e la saggezza dei bambini. Ore e ore io avrei trascorso a vedere gli occhi innocenti, le manine piccole che fanno cose. Che ha fatto in questi 4 anni? Oh mamma mia, aspetta un attimo che non so cosa voglia dire. Ho sciolto la simpatia del diavolo, non so cosa voglia dire. Ce lo spieghi? Eh, ma lei era credente, eh? Perché potrei spiegarmelo solo così. Se era cattolica, Sì, sì, sì. perché è come se avesse sciolto queste inganne, capito? Ed è stato un lavoro molto nodoso, mi fa vedere tanti nodi, no? Uno dopo l'altro che deve sciogliere eh, per questa dicotomia, hai capito? Del bene, del male, il diavolo. Mm. Ah, quindi questo le ha impegnato tempo. L'asse religioso mi fa vedere, così me lo chiama così. Ehm, Poi non so, c'era qualcosa, un fratello, fraterno, cioè dice qualcosa di fraterno, come se ci fossero delle cose sviluppate in ambito familiare, probabilmente fraterno, anche lì da sciogliere, da diluire. E lei dice ci vuole del tempo, sai? Perché noi qua le andiamo proprio a spianare bene, bene, bene. Ed è come una pasta sfoglia che diventa sempre più sottile. Noi andiamo lì con il mattarello, Mm. lo lavoriamo e diventa sempre più sottile, più sottile, più sottile. E più diventa sottile, più la vediamo. Lei ha conosciuto il diavolo? Penso di sì. Cioè, nel senso, Lì come disincarnata, intendo. ah, pensavo nella vita, sì. Eh, la risposta è no. Chiamiamolo. Le va? Lei dice, io ora sono distante da queste cose e non me ne curo. E per Pamela voglio solo tanti fiori e acqua di rugiada.
Io col diavolo ho chiuso. Mhm. Io non lo chiamerei. Vabbè. Come si congeda Pamela dalla nonna e dalla cugina? Quasi una nonna per lei. Pamela è emozionata, emozionata con le lacrime agli occhi e, e vuole ancora sentirla per un attimo, con quel calore e profumo rassicurante, con quella gestualità che la faceva stare tranquilla, la faceva sentire al sicuro. E quindi c'è quest'ultimo, diciamo, abbraccio. E la nonna cosa fa? Siamo sempre insieme. Le fa un sorriso, le accarezza la testa, come se lei fosse bambina, quindi Pamela la guarda dal basso verso l'alto. Beh, c'è una bambina, c'è una nonna, anche se non direttamente di sangue, facciamo un gioco. C'è un tavolo con dei pennarelli, dei fogli bianchi, colorati, delle forbici, dei pennelli, dei colori. E immediatamente vedo che Pamela disegna un arcobaleno e dei volti felici con dei sorrisi. E poi interviene la nonna e vedo che ritaglia intorno con una forbice tipo di quelle che fanno lo zig-zag e crea già direttamente un effetto cornice. Poi vedo che insieme utilizzano dei glitter, una polvere dorata e riempiono quindi una parte del disegno, lo sfondo. Poi applicano anche del cotone per fare delle nuvole, le nuvole vicino all'arcobaleno, lo incollano, vedo che stanno usando la colla per incollare il cotone nuvola. E poi adesso Pamela ha anche preso gli acquerelli, che le piace l'idea di mettere anche l'acqua, quindi il pennello lo intinge un po' nell'acqua, un po' nel colore e disegna anche proprio un corso d'acqua. E la nonna aggiunge come delle piccole pietruzze azzurre dentro questo corso d'acqua. In Disegno molto bello. questo disegno non è completo se non aggiunge qualcosa anche la figlia di Pamela. Facciamola venire, vediamo se viene. La figlia di Pamela adesso è venuta con in mano il sole. Poi, come se facesse una magia, lo rende un po' più piccolo e lo applica sul disegno. Ed è un sole che è tridimensionale. È piccola come Pamela in questa scena? Circa, sì, Mm. un po' Ah, più grande Pamela. Mm, mamma e figlia sono due bambine. mm, sì, Impressionante. Cosa dice la nonna davanti a questa magia? è tutto molto naturale. Giocate insieme, dai. Può diventare anche la nonna una bambina. Sì, adesso però voglio diventare una farfalla e vedo che si appoggia sul disegno. La nonna. Sì, Chiamiamo davanti alla nonna, davanti alla figlia di Pamela bambina e davanti a Pamela bambina il marito di Pamela bambino. Sale?
Sì, quando sale il bambino ha il petto spalancato e in queste, diciamo così, finestra, no? Spalancata sul petto riesco a vedere come se fosse un bosco. E lui avrà una decina d'anni qua, quando sale su. Bosco di giorno o di notte? Di giorno, qui è un bambino, eh? E ha paura di qualche rimprovero. E allora la farfalla ritorna, nonna, e gli dice: Ma non ti preoccupare, qua nessuno sgrida nessuno. Allora è come se lui si sedesse e rimane un po' lì in attesa che gli si dica che cosa fare. Disegnare. La figlia di Pamela dice, quello che è il papà bambino, ma noi possiamo fare come vogliamo. Facciamolo. Allora, vedo che lui addirittura sceglie di disegnare sopra il tavolo, Va bene. Tavolo con bianco. dei, sì, con dei pastelli a cera. Disegna qualcosa di rosso, usa il rosso, una bara. Forse anche lui ha perso qualcuno di caro. Sì. Una La bara. mamma. La mamma. Mm. Papà. Papà. Papà, scusa. Ho detto male il labiale. E chiamiamolo. Fammi con Questa bara poi diventa un cuore. quanti anni fa con le mani? 4 anni fa. 5, 4. Padre dice: Se non mi chiamavi, sarei venuto comunque. Tutti Non bambini, posso, eh? eh, non posso lasciarti così. Prima è venuto da adulto, eh? Mm. Lui dice: Adesso noi qui, bambini, rifacciamo la storia. Noi adesso qui mettiamo i presupposti per un amore forte. Disegniamolo. Sul tavolo, sulla carta, con pezzi di carta ritagliati, quello che vogliono. 5 bambini scatenati. Disegnano un gatto, non so. C'è un gatto, c'è un cuore, c'è la scritta mamma, ci sono tipo delle scarpe d'oro, degli stivali d'oro, c'è due che si abbracciano, il disegno di un abbraccio, un cuore che sta pulsando, quindi un cuore con tutte dei raggi, diciamo, come se fosse un sole, è un cuore sole. Poi boh, disegnano anche delle caramelle, dei dolci, perché l'amore è dolcezza. Un fiocco, l'amore è cura e grazia. E poi mi fa anche fanno anche come applicano dei sassi sopra questo disegno, no?
perché l'amore è stabilità ed è forza. Poi disegnano un paracadute. Quando hai bisogno, l'amore ti dà la sicurezza e le rassicurazioni. Poi c'è un coniglietto, l'amore è tenerezza. E poi fanno vedere fanno un disegno, foto, sembra una foto, e la applicano sul disegno di un albero secolare. L'amore è saggezza e accoglienza. Sono tanti uccellini sopra questo albero. Poi vedo che il marito di Pamela, bambino, sale sulla sedia e dice: L'amore è senza paura. Io non ho paura. Vedo che si veste tipo da pirata. E allora si mettono tutti quanti vestiti da pirata e giocano. Salutiamo la nonna. Siete proprio dei bravi bambini, delle splendide anime. E vedo che lascia loro un grande cuore d'oro. Va nel portale aureo. Sì, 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 certamente. Salutiamo il papà del marito compagno di Pamela. Va nel portale aureo. Parla delle ceneri, non so cosa vuol dire le ceneri. Dato cremato, giusto? Sì. Eh, Sono state disperse, Pamela? No. Ok. Le ha lui? Sei in cimitero? Eh. cioè, le ceneri sono in cimitero? Mm, mm, mm. Mm, perché le ceneri, aspetta un attimo, vediamo cosa che vuol dire, perché sicuramente c'è qualcosa, un suo desiderio, no? Magari. Allora, in un giardino, le vorrebbe in un Eh. giardino? Però credo che legalmente adesso non si possa più. Una volta che sono nel cimitero, oh sì, boh, vedrai tu. È un casino, lì bisogna decidere subito la cosa. Vabbè, Insomma, poi è importante relativamente. infatti, infatti. Vedo che è come se, non so, mi fa vedere che c'è una ferita sul cuore di suo figlio, no? E lui gli mette come una specie di pomata, di balsamo guaritore. Adesso qua ritorna la pace e va via. Salutiamo anche la figlia di Pamela che torni, diciamo, ma lì restano Pamela e il marito, separati da un- una superficie su cui c'è scritto sopra fiamma, punto di domanda. Senti cosa dice il marito. Si gira così, non so, quasi con uno scatto drammatico e dice: Io non posso. E vedo che allora Pamela gli mette la mano sul petto, all'altezza del cuore, e dice: Sta guarendo. Allora lui gira di nuovo la faccia e la rivolge verso Pamela. Lo sento. Quindi lui
ha Non la so se si può mano... dire questo particolare, Dimmi. poi al limite lo cancelli. Sì, sì, sì. eh, che lui dice stasera vieni a cercarmi a letto. Lui ha la mano sul cuore di lei, Lei ha la mano sul cuore di lui. lei di lui, e lui di Sì, lei. no, perché lui le braccia ce le ha lungo i fianchi. Lui in questo momento è come se avesse bisogno che lei faccia delle cose, no? Infatti gli ha chiesto anche di andarla a cercare. Quindi non lo vuole fare adesso. Cioè, nel senso, allora, cioè lui ha questa ferita sul cuore. Il papà ha un po' contribuito, ok, con questo balsamo a creare un principio di guarigione, di risanamento della ferita. E ulteriormente Pamela lo sta facendo, appoggiando la mano sul suo cuore. Però, come posso dirti, lui in questo momento ha ancora un po' bisogno di tempo e ha un po' bisogno ancora di iniziativa da parte di Pamela. Sono ancora bambini? Io adesso li ho visti adulti. Ok. E da bambini si scambiano la mano sul cuore. Da bambini certamente sì. Però prima dei 10 anni, mi dice lui. Mm. Lui potrebbe anche disegnarlo un cuore con un pennarello rosso sulla pelle di lei e lei sulla pelle di lui. Sono bambini. Mm, lui glielo disegna sul braccio sinistro e lei glielo disegna sulla fronte. Mm. Terzo Cioè, occhio. dice così, sì, te lo vedi allo specchio. Va bene, salutiamo anche lui che non deve andare nel portale aureo. No, Salutiamo no. anche lui, abbiamo visto anche la questione della fiamma, quindi è il momento di andare al cluster per Pamela. Mm, non so, c'è una bilancia di quelle che magari potresti trovare nelle farmacie, sai, un po' professionale, no? Come se tutto fosse un po' pesato, E, il peso magari non è mai quello giusto delle cose, l'importanza non è mai quella giusta, l'effetto desiderato non è mai quello giusto, l'obiettivo non è mai quello desiderato. Mm. Mm. Uh, Non mi serve questo calcolo, questa valutazione, no? Vedo che Pamela gli dà proprio un calcio ed è un calcio molto efficace che gli permette proprio di prendere la mira e di farlo entrare dentro un portale definitivo. Mette qui una sua creazione. Eh sì, eh, con l'aiuto della figlia, gli è piaciuto molto l'idea di colorare, no? Vedo che quindi mettono le mani dentro le tempere e ci sono quindi delle mani più grandi, delle manate più piccole e vanno a creare tipo un ventaglio, tutto fatto di mani, manone, manine, colorato. Questo qui è l'Ad Eternum. C'è un avatar. Come se l'avatar non lo vedo già più. Ho visto il computer e sopra cioè nello schermo del computer c'è scritto sensi di colpa. Eh, ah, Pamela si mette le mani davanti al volto e dice: Eh no, basta con questa storia. E quindi questa volta utilizza proprio un'energia molto forte, simile a volte, no? Alla stessa intensità che ha quando si arrabbia, ma in questo caso è assolutamente un'energia costruttiva, e vedo che soffia fortissimamente
in direzione dello schermo e riesce a spostare tutto quanto in un portale definitivo. Ok, come vedi il suo nuovo progetto? Come si chiama? Big, Big. Anemone e roccia, sempre PSPE. sì. Nuova vibrazione. Mm, 380. Mm. Consapevolezza. 192. Anima. 53. Vite. 1713. Cervello. 10,3. Suscettibilità ipnotica. 60. 3D. 22, 23. E basta. Ottimi, ottimi valori, indipendentemente da quelli che erano quelli della volta scorsa, ovviamente, Pamela, visto che tu sei molto tecnica, ok, sono la relativa, il miglioramento della sessione in corso. Comunque adesso non ricordo, ma non mi sembravi 380 la volta scorsa come vibrazione, prendendone uno a caso, molto più alto. Molto più alto. Ok. Monica, vabbè, ti chiedo come sta, come vedi Pamela, ma soprattutto ti vedo come vedi Pamela in relazione al fatto che lei ci ha concluso, insomma, i suoi punti dicendo la mia vita non mi piace. Mm, allora, una problematica è è che lei non viene vista per quella che è. Io sento che con questa sessione iniziano a vederla e allora la sua vita ovviamente appare molto diversa. Infatti è come se lei avesse adesso un vestito da sera ehm, di tessuto dorato e quando lei entra in ufficio tutti non possono naturalmente che notarla. Questo ovviamente in chiave simbolica per dire come se adesso lei avrà un'energia differente, per cui la sua presenza e il suo tipo di lavoro per le persone inizierà a fare la differenza, a distinguersi. Vedo che la figlia applaude tantissimo. Così, mamma, io lo so che sei così, io ti vedo che sei così. E anche il marito è come se fosse un po' allucinato e la guarda un po' per la prima volta, con occhi nuovi, diversi, come se la vedesse anche più desiderabile, anche più sensuale, più donna, più femmina. Ehm, Come se sentissi, adesso quello che mi fa percepire, io adesso posso innamorarmi veramente di te. Bene, chiudiamo con questo. Monica, sì. Pamela ci ha chiesto 5 credenze limitanti, no? Adesso lei fa come all'asilo, no? Come a scuola, completa 5 volte una frase che inizia con io sono. 5 volte. Io sono, io sono, io sono, io sono, io sono. Però la prima è io sono me stessa. Io sono capace, io sono potente, io sono sensibile barra forte, io sono tutto.
Abbiamo finito.